Giudici. Capitolo 3. Or queste son le nazioni che l'Eterno lasciò stare affin di mettere per mezzo d'esse alla prova Israele, cioè tutti quelli che non avean visto le guerre di Canaan. Egli volea soltanto che le nuove generazioni dei figliuoli di Israele conoscessero e imparassero la guerra quelli, perlomeno, che prima non l'avean mai vista. I 5 principi dei Filistei, tutti i Cananei, i Sidoni, e gli Ivei, che abitavano la montagna del Libano, dal monte Baal Hermon fino all'ingresso di Amat. Queste nazioni servirono a mettere Israele alla prova, per vedere se Israele ubbidirebbe ai comandamenti che l'Eterno aveva dati ai loro padri per mezzo di Mosè. Così i figliuoli di Israele abitarono in mezzo ai Cananei, agli Ittei, agli Amorei, ai Ferezei, agli Ivei ed ai Gebusei. Sposarono le loro figliuole, maritarono le proprie figliuole coi loro figliuoli, e servirono ai loro dei. I figliuoli di Israele fecero ciò che è male agli occhi dell'Eterno, dimenticarono l'Eterno, il loro Dio, e servirono agli idoli di Baal ed Astarte. Perciò l'ira dell'Eterno si accese contro Israele, ed egli li diede nelle mani di Cushan-Rishathaim, re di Mesopotamia, e i figliuoli di Israele furono servi di Cushan-Rishathaim per 8 anni. Poi i figliuoli di Israele gridarono all'Eterno, e l'Eterno suscitò loro un liberatore, Otniel, figliuolo di Kenaz, fratello minore di Caleb, ed egli li liberò. Lo spirito dell'Eterno fu sopra lui, ed egli fu giudice di Israele, uscì a combattere, e l'Eterno gli diede nelle mani Cushan-Rishathaim, re di Mesopotamia, e la sua mano fu potente contro Cushan-Rishathaim. Il paese ebbe requie per 40 anni, poi Otniel, figlio di Kenaz, morì. I figliuoli di Israele continuarono a fare ciò che è male agli occhi dell'Eterno, e l'Eterno rese forte Eglon, re di Moab, contro Israele, perché essi avean fatto ciò che è male agli occhi dell'Eterno. Ed Eglon radunò attorno a sé i figliuoli di Ammon e di Amalek, e andò e batté Israele e si impadronì della città delle palme. E i figliuoli di Israele furono servi di Eglon, re di Moab, per 18 anni. Ma i figliuoli di Israele gridarono all'Eterno, ed egli suscitò loro un liberatore, Eud, figliuolo di Gera, beniaminita, che era mancino. I figliuoli di Israele mandarono per mezzo di lui un regalo a Eglon, re di Moab. Eud si fece una spada a 2 tagli, lunga 1 cubito, e se la cinse sotto la veste, al fianco destro. E offrì il regalo a Eglon, re di Moab, che era uomo molto grasso. E quando ebbe finita la presentazione del regalo, rimandò la gente che l'aveva portato. Ma egli, giunto alla cava di pietre che è presso a Gilgal, tornò indietro, e disse: Re, io ho qualcosa da dirti in segreto. E il re disse: silenzio. E tutti quelli che gli stavano appresso, uscirono. Allora Eud s'accostò al re, che stava seduto nella sala di sopra, riservata a lui solo per prendervi il fresco, e gli disse: ho una parola da dirti da parte di Dio. Quegli s'alzò dal suo seggio. Eud, stesa la mano sinistra, trasse la spada dal suo fianco destro, e gliela piantò nel ventre. Anche l'elsa entrò dopo la lama, e il grasso si rinchiuse attorno alla lama, poiché egli non gli ritirò dal ventre la spada, che gli usciva per di dietro. Poi Eud uscì nel portico, chiuse le porte della sala di sopra, e mise i chiavistelli. Or quando fu uscito, vennero i servi, i quali guardarono, ed ecco che le porte della sala di sopra eran chiuse a chiavistello, e dissero: certo egli fa i suoi bisogni nello stanzino della sala fresca. E tanto aspettarono, che ne furon confusi, e come egli non apriva le porte della sala, quelli presero la chiave, aprirono, ed ecco che il loro signore era steso per terra, morto. Mentre si indugiavano, Eud si diè alla fuga, passò oltre le cave di pietra, e si mise in salvo nella sera. Arrivato che fu, suonò la tromba nella contrada montuosa di Efraim, e i figliuoli di Israele scesero con lui dalla contrada montuosa, ed egli si mise alla loro testa.
E disse loro: seguitemi, perché l'Eterno v'ha dato nelle mani i Moabiti, vostri nemici. E quelli scesero dietro a lui, si impadronirono dei guadi del Giordano per impedirne il passo ai Moabiti, e non lasciaron passare alcuno. In quel tempo sconfissero circa 10.000 Moabiti, tutti robusti e valorosi, e non ne scampò uno. Così, in quel giorno, Moab fu umiliato sotto la mano di Israele, e il paese ebbe requie per 80 anni. Dopo Eud, venne Shamgar, figliuolo di Anat. Egli sconfisse 600 filistei con un pungolo da buoi, e anch'egli liberò Israele.